Nato in piccolo paese tra le province di Milano e Lodi forma all'inizio degli anni 80 i settore out, gruppo rock milanese con testi cantati in italiano con cui ha pubblicato due album. Nel 1995 il gruppo si scioglie e Muraro entra con Michele Anelli nei Flamingo e poi nei The Groovers dove suona il basso. Poi, senza però abbandonare il gruppo con cui suonerà fino al 2009, decide di intraprendere la carriera solista. Il primo album passi è del 2000, seguito nel 2002 da canti di lavoro della Lombardia. Lavoro di recupero di brani popolari in collaborazione con l'associazione Il Levante di Meleniano. Produce in questo periodo due dischi del coro delle Mondine di Meleniano. Si dedica poi il recupero di canzoni della Resistenza. Dapprima assieme a Michele Anelli dei Groovers pubblica l'album Festa d'Aprile nel 2006 con ospite Marino Severini dei Gang e l'anno seguente Siamo i Ribelli. Poi con Paolo Montanari, Michele Anelli e Francesco Marchetti pubblica Nome di Battaglia. Ribelli, Viva, Canti di Lotta e Canti di Resistenza nel 2009. Nel 2009 pubblica il canzoni per Uomini di Latta per la Fragile Universal. Il disco viene accolto favorevolmente dalla critica. Nel 2010 è la volta di O Tutto l'Amore. Il disco ottiene ottime recensioni tanto da essere considerato tra i migliori album usciti. Nell'anno, hanno collaborato con l'autore per la realizzazione del disco Fidel Fogaroli e le tastiere. Già con Iverdena, Daniele Denti e Maurizio Lielmo alle chitarre. Nel 2013 ha pubblicato un nuovo album, Scontro Tempo, realizzato con la collaborazione di un trio vocale. Gobar, è uno di musicisti, i fans, e che ha visto Chris e CK Man dietro il mixer.